le mie mani guardo le mie mani le osservo bene le riguardo non le riconosco non sono più le mie mani sono le mani di mio padre si avvicinano al ricordo ormai tenue delle mani di mio nonno grandi vuote ingiallite dal fumo profumate di tabacco stanche cambia la pelle sotto i miei occhi cambiano le mie mani più del volto compagne instancabili di lavoro di emozioni bagnate di lacrime ilari di sospiri profondi soffocati memori di carezze donate di pugni stretti di sostegno ai pensieri che sempre ci accompagnano grazie